Il Pineto ospita il Castelnuovo nel recupero del derby della diciannovesima giornata, Neroverdi in formazione rimaneggiata per via delle numerose assenze causa Covid, dalle quali si aggiunge la squalifica di Foglia. Di Fabio schiera i suoi con il classico 4-2-3-1, Condoi a far coppia centrale in difesa con Terrenzio, Bregasi preferito a Gentile a centrocampo in avanti, Fiducia a Fagioli. Il Pineto nel 3-4-3 schierato da Pomante recupera in difesa Bertolo, Bratelli viene preferito a Mesisca, il tridente è composto da Romano, Minin, Cleri e Minnozzi. Prima frazione equilibrata, a farsi vedere per primi in avanti sono gli ospiti all'ottavo, Manari va sul fondo e mette in mezzo ma Bertolo anticipa Fagioli in agguato. La risposta dei locali al minuto 11 della quercia scambia con Minnozzi e mette in mezzo il traversone che deviato da San Severino per poco non sorprende Olivieri. Il Pineto ha il pallino del gioco e fa maggiore possesso palla ma il Castelnuovo è ben messo in campo da Di Fabio, ne deriva una fase iniziale di gara piuttosto equilibrata. Al 19esimo l'occasione più ghiotta per il Pineto, un ottimo della quercia dalla destra mette in mezzo per l'inserimento di Romano ma Olivieri si supera e compie il miracolo smanacciando in corner e salvando letteralmente Neroverdi. Ancora Olivieri sugli scudi al 22esimo l'estremo ospite dice no alla punizione filtrante di Minnozzi. Inverde gli esterni di Fabio portando Di Ruocca a destra e Manari a sinistra squadre accorte e organizzate in difesa per una partita tatticamente bloccata e come spesso accade in questi casi per rompere gli equilibri ci vuole il colpo da maestro di un singolo come l'invenzione di Loviso al 35esimo che dalla bandierina calcia direttamente in porta e beffa tutti i mercorelli compreso con la sfera che si insacca all'altezza del primo palo per l'1-0 ospite. Passa un minuto e dall'altra parte anche Minnozzi prova su punizione da posizione defilata a calciare direttamente in porta ma Olivieri è attento e alza sopra la traversa. Il primo tempo si conclude con il Castelnuovo vicino al raddoppio cross dalla sinistra sul secondo palo di Manari non ci arriva di un soffio fagioli. La prima frazione si conclude sul parziale di 1-0 in favore degli ospiti. Nel secondo tempo il Pineto alza il baricentro nel tentativo di recuperare la partita ma inevitabilmente si espone al gioco di rimessa del Castelnuovo e al minuto 5 è provvidenziale l'intervento in chiusura di Bertolo che anticipa Emilia centroarea. Non ci sono spazi per i biancazzurri così al settimo Minnozzi tenta la conclusione da fuori ma la sta affilata e alta sulla traversa. Stessa sorte al decimo per il tentativo dalla distanza di Di Ruocco. Il Pineto spinge al diciassettesimo su azione d'angolo pareggia. Tocco sotto misura di Minincleri con la sfera che balla pericolosamente sulla linea prima del tapin vincente del giovanissimo Bratelli che insacca le spalle dell'incolpevole Olivieri. Uno a uno insiste la formazione di casa che sfiora il gol del pari al diciannovesimo con Cernaz che fa tremare la traversa e poi ancora Olivieri fondamentale a salvare sulla linea. La pressione del Pineto si concretizza al minuto 26 angolo di Minnozzi Bertolo di testa centra la traversa sulla ribattuta Camplone subisce una trattenuta. Calcio di rigore cartellino giallo per Gentile dal dischetto Minnozzi angola bene e insacca fil di palo per il sorpasso dei locali che ribaltano la partita. E sulle ali dell'entusiasmo alla mezz'ora Cernaz dalla distanza esalta ancora una volta i riflessi di un super Olivieri. Girandola di cambi per i due tecnici che provano poi ad inserire forze fresche ma nel finale anche il caldo inizia a farsi sentire e i ritmi di un derby molto combattuto inevitabilmente calano il Pineto. Vince così in rimonta e conquista il terzo posto in solitaria alle spalle di Campobasso e Notaresco e festeggia anche le centropresenze in biancazzurro del capitano Alfonso Pepe. La sconfitta riduce le speranze playoff di un buon Castelnuovo atteso da un gran tour de force che lo rivedrà in campo già venerdì contro il Vasto Girardi.